È uno dei momenti delle targhe. Scusate. Salvatore, non leggere, leggo io. Salvatore, filosofo e poeta, spadaro, che con gli spadi ne abbiamo fatto tanti duelli io e tia, tu con la tua poesia e io con la mia. Poeta affamato di vita e libertà, con l'animo sospeso tra sta terra e assai ciudà, pazzo che arria l'amore, che vuole siri cinnere sparpagliata rovendo dallo mare, mentre per mia voglio fotografia, sciure e una targa pure da, ma non pensamoci, piuttosto gire, facciamo poesia e stasera la targa tocca finalmente a tia. Ti ringrazio, scusate la voce innanzitutto, provengo da l'ho persa la voce 3 mesi fa e ancora non è tornata, l'ho cercata comunque. Aspetta, piano piano. Allora. Ho fatto un po' la parodia dei tuoi versi, scherzosamente. Allora signore e signori, questo poeta filosofo non abita ad Avola e secondo il progetto nostro che la poesia si diffonda ovunque piano piano, Carmela, piano piano? Ah sì? E allora giro, no? Allora a proposito del nostro progetto che vogliamo che si distribuisca poesia ovunque, noi abbiamo detto se ritieni che ci sia poca poesia nel mondo, distribuiscela a caso e questo vale anche per tante altre cose. Se ritieni che ci sia poco amore, se ritieni che ci sia poca bellezza, poca amicizia o poca legalità, distribuisci legalità, distribuisci bellezza, distribuisci baci a chiunque abbracci, se ritieni che ce ne siano pochi. Ecco che allora noi siamo arrivati a Noto, come siamo andati ovunque, siamo andati in Sardegna, siamo andati a Bassano del Grappa, siamo andati a Sedico, siamo andati ovunque e a Noto c'eravamo già andati, Salvatore, parecchie volte ci siamo andati in questa cittadina viciniore alla nostra che ha generato nella collaborazione di pochi spiriti eletti tante belle cose fra Avolesi e Netini, al di là della imbecillità di campanilismi beceri che impediscono di sviluppare civiltà. E quindi il nostro cammino si è incrociato con il tuo, dove il poeta dice: io, cannibale della vita ed epicureo di libertà, io, comunque pulviscolo sospeso nell'infinito cosmico, io, portatore sano e donatore folle d'amore, io, infine cenere cullata dal vento e dispersa nel mare. Ecco che si incrociano questi versi con i versi della poesia di Carmela che... Ho fatto un po' il riepilogo scherzoso perché io e lui siamo abituati a recitare poesie botta e risposta. Bravo. E allora poeta, secondo la nostra comunità di poeti, sei degno di questa targa di merito che ti sei conquistato vivendo e noi non te la diamo quando tu sei morto. Tra l'altro io ho delle teorie che anche da morto disperso cenere eccetera, no? Te la diamo da vivo perché vogliamo che ci sia questa tua soddisfazione, questo tuo piacere di avere riconosciuto il merito ai versi che ci hai regalato. Grazie. Io non so cosa dire a quello che ha detto Ciccio, ha detto in poche parole, ha detto quasi tutto. Voglio dire solo una cosa: grazie a tutti. È una poesia così a caso. Questa te la tengo io, anzi la affido alla signora.